Nella lettera che Cicerone scrive alla moglie e alla figlia compaiono alcune forme dei composti del verbo sum. Per esempio, ad fuimus, che è l'indicativo perfetto di ad sum, composto dalla preposizione ad più la voce dell'indicativo perfetto prima persona plurale di sum, fuimus. Ci siamo trattenuti, mi sono trattenuto, sono stato presso. Potes, e siamo nella scena finale del video, è l'indicativo presente seconda persona singolare di possum, un composto di sum che presenta una coniugazione a parte. Non si coniuga infatti come sum. Vediamo di capire come e perché. Come possiamo notare anche dal paradigma, il verbo possum è un composto di sum solo nelle forme che derivano dal tema del presente. I tempi del sistema del perfetto derivano da un tema potu che a sua volta ha origine da un'antica forma verbale poteo caduta in disuso. Occupiamoci dei tempi che derivano dal tema del presente. Nelle forme che derivano dal tema del presente, possum è composto da un preverbo pot che deriva da un originario aggettivo potis, sono potente, sono capace. A pot si aggiungono poi le forme di sum. Nella sua coniugazione si verificano alcuni mutamenti fonetici che interessano la consonante T. Vediamo quali esaminando la coniugazione del presente indicativo. Possum, io posso, ma potes, tu puoi. Come si può notare, la consonante T si mantiene inalterata di fronte a vocale potes, potest, mentre si assimila in S davanti a S. Possum, pot, sum, che diventa appunto possum. Avremo quindi possum, io posso, potes, tu puoi, potest, egli può, ma possumus, noi possiamo, potestis, voi potete, possunt, essi possono. Consideriamo la coniugazione dell'imperfetto indicativo. Qui al tema pot si aggiungono le forme dell'indicativo imperfetto di sum. La T rimane inalterata. Poteram, io potevo, poteras, tu potevi, poterat, egli poteva, poteramus, noi potevamo, poteratis, voi potevate, poterant, essi potevano. Lo stesso avviene per il futuro semplice. Al tema pot si aggiungono le forme del futuro semplice di sum e anche qui la T rimane inalterata. Potero, io potrò, poteris, tu potrai, poterit, egli potrà, poterimus, noi potremo, poteritis, voi potrete, poterunt, essi potranno. Passiamo al congiuntivo presente. Nell'unione del tema pot con le voci del congiuntivo presente di sum, che iniziano per S, la T del tema si assimila in S. Avremo quindi possim, che io possa, possis, che tu possa, possit, che egli possa, possimus, che noi possiamo, possitis, che voi possiate, possint, che essi possano. Nell'imperfetto congiuntivo al tema pot si uniscono le voci dell'imperfetto congiuntivo di sum, vale a dire essem, esses, eccetera. In teoria dall'unione dovrebbe risultare una forma come potessem. Qui assistiamo a un altro fenomeno. La E cade, la T si assimila a S dando origine alla forma possem. Avremo dunque possem, che io potessi, posses, che tu potessi, posset, che egli potesse, possemus, che noi potessimo, possetis, che voi poteste, possent, che essi potessero. Lo stesso fenomeno fonetico che abbiamo visto per l'imperfetto congiuntivo si verifica anche nell'infinito presente. L'originaria forma potesse, derivante dall'unione del tema pot, con l'infinito presente di sum, esse,
diventa posse, la E cade e la T si trasforma in S per assimilazione. Avremo quindi posse, potere.